Comunque, io prima di conoscerti non pensavo che una persona potesse cambiare radicalmente la vita di un'altra persona. Sei arrivato completamente a caso e credimi se ti dico che mi hai stravolto la vita. E io ora non saprei fare a meno di te. Sei quella persona che quando ti guardo dico, mio Dio che fortuna che ho avuto. Sei diventata la cosa più importante di tutta la mia vita e ti voglio un sacco di bene.